Buonasera a tutti, sono il capo al solare e siamo in prosciutto di 1, 2, 3, 4... Buonasera a tutti, le carte giuste dobblo in il tuo whisky, le carte giuste di la frabe bocchi dolore. Allora non posso suonare così Cioè è impossibile Nell'ultimo pezzo è basta E va bene Però non ci ho sbagliato Cioè perché è impossibile